Buon anno. Buon anno, Roberto. Scherzavo. No, adesso spiego, è che lui si è sentito poco bene, no? Allora mamma ha detto, che mi posso stendere? E ho detto, prego, stenditi. E in combinazione, pure io mi sono sentito poco bene. E allora... Che sputtanamento. Che trambata. Mamma, il mondo va avanti. Tu sei rimasta negli anni cinquanta. Guarda come sei pettinata. C'è ancora il testore da matta. E no, eh. Eh sì. E poi la colpa è vostra. Ma avete fatto viaggiare? Ma avete mandato nei collegi svizzeri? Eccola là. Adesso mi trovate a letto con Leonardo Sartolini. Che sputtanamento. E basta. E no, eh. Papà, a te ti ha fregato il benessere. Tu facevi il capomastro. Invece oggi c'hai i soldi e ti scandalizzi. Ma hai mandato in America, a New York. Noi siamo defrascati. Ah papà, e pianta là. E poi, mamma gioca a Gino al circolo carottieri e se veste la Versace. Tu metti l'orologio al polso come Gianni Agnelli. E io vado a letto con Leonardo Sartolini perché non se può. No. Non se può. Non se può. Comunque è tutta colpa tua. Ah sì, eh. È colpa mia se c'è di aver più frascio. Eeeh, frascio. Bisex. Moderno, mamma. Ecco, moderno. Moderno. Moderno, parte palle! Io, io me sento male. Sentiamo, sentiamo bene come parte. E io ero mandato pure la governante tedesca, noi. Mottà, saluta la flora. E la fauna. Papà, fräulein. Ma state zitto, che io non ce parlo con ignorante caffone frascadano come te. Ha parlato Susanna Agnelli. Non mi dicono mai in giro. Mi sembri non spaventavassi. E tu un cassamortaro. No, dimmi un po' mo' sta Samantha, ma... Ma che me rappresenta? È un'amica. Anche castigata. Che vuol dire castigata? Papà, son moderno. Castigo la straniera e vado a letto con Zartolin. Pensa che ci diamo ancora di lei. Zartolin, tenga la mutanda. Roberto, è tuo padre che ti parla. Ma vedi da naffa un culo.